come si fa a diventare uno dei migliori in tutto il mondo in una disciplina? Mi piacerebbe sapere. Adesso dai. No, allora, ma no, sai, come si fa? Il tempo. Quale tempo? Cioè, ci vuole tempo. Però se tu dovessi dare, scusa se ti ho interrotto, però secondo me è importante. No, è importante. Se tu dovessi dare un consiglio pratico, però, non capito uno di quelli soliti. Sì, non usate ChatGPT. Mm-hmm. No, ho nulla contro ChatGPT, lo uso anch'io. No, non uso ChatGPT, ne uso un altro, però. Sì, anche io. Diciamo, il punto è che, per esempio, perché lo uso io? Perché sono ottimi a fare riassunti di ricerche. Voglio dire, se tu vuoi cercare, faccio un esempio, l'andamento dei mercati finanziari nel prossimo mese, no? Ci pieghi un sacco a leggere tutti quell'informazione lì che è disponibile in internet, poco conta se è affidabile o no, tanto è inaffidabile, le previsioni dei mercati finanziari sono abbastanza inaffidabili, o del meteo in qualche maniera, quelli sono un po' più affidabili, diciamo, però ti fanno un summary fatto bene, no? Poi dopo tu decidi se... Però se voi cercate conoscenza, quella non si inventa in qualche maniera, no? Ed è classico l'esempio. Chi insegna, no? Prepara delle diapositive, no? Tipicamente, perché si insegna con delle slide. A me pochissimi insegnano alla lavagna. Ce ne sono ancora alcuni, tanto di cappello, ma diciamo... io li preferisco, dico la verità. Però ripeto, da insegnante... Però ovviamente è più facile. Cioè, preparare le slide piuttosto che scrivere, o no? No, per fare una lezione a lavagna e gesso devi essere, innanzitutto devi sapere quello che... Sì. Cioè, tra sapere una cosa e lavorare in un campo sono due cose diverse. Saperla da poterla insegnare, devi già averla capita te. Che è molto importante. Perché a me capita più volte che penso di capirla, cioè penso di averla capita, poi mi metto là e fatto, non avevo capito. E fare la lavagna e gesso devi essere un bravo insegnante, devi essere chiaro, devi banalmente scrivere bene, cioè è vero, sì. E devi conoscere l'argomento, diciamo, è più facile farla in PowerPoint, siamo onesti. Ok, sì, sono d'accordo. Okay. Ed è più sbrigativo. Però detto questo, ti trovi a dover utilizzare immagini che spesso per la stessa ragione non crei te, no? Le cerchi su internet, perché vabbè, alla fine non è che sanno tutti dei grafici che... E lì ti rendi conto che circolano un sacco di cose sbagliate, ma di anatomia. Cioè, e alla fine, al giorno d'oggi, l'unica soluzione è aprire i libri. Cioè, al giorno d'oggi, paradossalmente, dato che abbiamo cestinato tutti i libri perché tanto tutto è diventato digitale, al giorno d'oggi l'unica soluzione per sapere se una cosa è corretta o no, perché c'è un giro di tutto, è aprire i libri. Ora, su cose come anatomia puoi farlo, perché vabbè, i libri vecchi di anatomia, tante altre cose diventa più difficile. Quindi, diciamo, comunque per tornare al discorso, il punto è, secondo me, dedicare il tempo necessario a capire le cose. A capire le cose. Capire vuol dire, diciamo, tu pensi di averla capita, ma poi se tenti di spiegarla ti rendi conto che non la sai spiegare. Questo è quello che un docente prova nella sua vita varie volte. Quando la riesci a spiegare agli altri e gli altri la capiscono, vuol dire che anche tu l'hai capita. Questo però richiede tempo. Insomma, richiede tempo. Quindi studiare richiede tempo e studiare per una carriera come la nostra è la base, no? Teoricamente dovrei passare la mia giornata a studiare. Sì. Praticamente non è proprio così, però diciamo, e questo richiede tempo ed edizione in qualche maniera, quindi questo non cambia, non c'è intelligenza artificiale del caso che purtroppo ti può aiutare. Non ci sono scorciatoie, bisogna sedersi, studiare. Sì, e devi capire, provare, e in fin dei conti il vero problema secondo me è che purtroppo non so, richiede tempo, e oggi il tempo ce n'è sempre meno. Perché secondo te c'è sempre meno tempo? Perché siamo bombardati dalle cose? Intanto abbiamo tante altre cose da fare, sempre di più. Sono d'accordo. Forse troppe. E tante altre cose da fare, faccio un esempio nella ricerca scientifica, no? Perché abbiamo tante altre cose da fare? Perché magari vogliamo pubblicare 20 articoli all'anno, adesso non so, dico un numero che può aver senso per tanti o non senso per altri, perché le discipline sono diverse. Magari uno dovrebbe iniziare a dire che forse non ha neanche tanto senso, no? Magari diciamo uno all'anno può bastare, cioè uno all'anno, nel senso, noi vogliamo fare di più in qualche maniera, no? Sempre di più. Quindi abbiamo sempre meno tempo, perché più fai, meno tempo hai. Questo senza dire alle altre attività che ci portano via tempo, che possono essere considerate più o meno utili. Però anche nell'attività che consideriamo utile vogliamo farne di più, sempre di più, quando in realtà magari non è necessario.
Per cui questa è una delle ragioni. L'altra è perché in fondo l'essere umano di natura è pigro. Non sono balle, di natura siamo pigri. Quindi se troviamo una maniera che in qualche modo ci può semplificare la vita, tendiamo a utilizzarla. Più o meno, ma abbiamo questa tendenza. Quindi questo è il fatto che in realtà a me porta via tempo usare l'intelligenza artificiale, sono incompetente nel creare i prompt, mi costa più tempo che a studiare, poi però lì dipende, altri sono molto più bravi, quindi per me è un vero problema ho dei prompt pessimi. Congratulazioni, sei arrivato alla fine della clip. Per vedere l'episodio completo, clicca qui. Cosa aspetti?